sul nostro canale L'Arte di Romì. Andiamo a scoprire insieme che cosa realizzeremo oggi. Un qualcosa di romantico, molto bello. Eccola qui, una bellissima rosa. Io ho scelto le tonalità appunto del rosa, ma potete farla anche in rosso oppure una rosa blu. Allora, utilizzando la tecnica wall stroke, ho il mio pennello angolare piatto e uno split cake, decidiamo noi quale. L'importante è che il colore chiaro, quindi il bianco, vada sull'angolo superiore, mentre nell'angolo inferiore mettiamo lo scuro. Allora, per realizzare la rosa ci sono dei passaggi ben precisi. Pensando di formare un cerchio, noi dividiamo in 4 il nostro cerchio e realizziamo dei petali intorno al perimetro di questo cerchio immaginario per creare appunto i petali esterni della nostra rosa. Quindi vado a creare un cerchietto un po' ondulato, simulando chiaramente il petalo. Subito dopo, sotto ai petali superiori, io vado a mettere un altro semi archetto che sarà il petalo ancora più sotto, quindi inferiore, e sotto a questo petalo ne farò altri 2 sempre più in basso, fino a creare 3 petali, quindi 3 scalette di petali che saranno poi abbracciati dai petali intorno. L'ultimo petalo che io ho fatto andrò ad unirlo per creare il bocciolo interno, e dopodiché destra, sinistra, con una serie di abbracci a suon di pennellate vado a creare appunto tutti gli altri petali che formeranno poi la nostra rosa. Quindi piano piano, non vi scoraggiate se magari all'inizio non vi viene, perché questo è un lavoro di painting medio alto come difficoltà, quindi piano piano, non vi scoraggiate. Se non avete capito dei passaggi, mandate indietro il video e riguardatelo più volte, perché l'unico segreto è la manualità e non è facile utilizzare questo pennello, ma una volta capito l'utilizzo è tutta in discesa. Quindi, finita la nostra rosa, cioè la struttura della nostra rosa, con uno sfumino così vado ad intensificare lo scuro nelle parti che prendono più ombra. Quindi prenderò con lo sfumino asciutto non bagnato la parte del mio split cake più scura e andrò ad intensificare piano piano le nostre ombre sotto i petali, in modo che così il bianco viene più in fuori. Una volta che sono soddisfatta delle mie sfumature, posso abbandonare lo split cake e questa volta, anzi lo sfumino, e questa volta mi dedicherò a decorare la mia rosa. Chiaramente il primo decoro che andrò a fare sono le foglie, quindi utilizzerò uno split cake con la gradazione del verde, sempre un pennello angolare, e piano piano andrò a creare le mie foglie. Ecco qui, vedete che intanto ho sistemato un po' di sfumature e ecco qui che comincio a fare le mie foglie piano piano, non avendo fretta, e dove mi accorgo che il colore non si è attaccato proprio bene lo vado a ripassare. Ovviamente anche le foglie, anche tutto il contorno è di mia fantasia, quindi posso mettere anche 10 foglie intorno, ma posso anche non metterle. Oppure posso fare questo tipo di decorazioni che sono tipo dei rametti di erba, dei fili di erba o delle foglioline particolari che vanno comunque ad incorniciare la mia rosa centrale. Quindi è molto carina, e da qui con il pennello a punta tonda numero 1 o 2 vado a creare i miei puntini luce. Punti luce insieme alle stelline andranno sicuramente a far brillare la nostra rosa. Anche qui non c'è una posizione fissa, ma devo rendere scintillante questa delicatissima realizzazione. E poi, perché no, uno svirgolo per decorare ci sta sempre bene.
fatecelo sapere con un bel pollice in su. E poi non dimenticate di attivare la campanellina dopo esservi iscritti al nostro canale. Seguite l'arte di Romy, perché ci saranno tanti video tutti dedicati al mondo del painting per scoprire tecniche nuove, curiosità, e poi se volete commentare con una vostra foto e avere dei consigli scrivetelo, perché noi vi risponderemo e andremo a approfondire magari quei scalini che non riuscite ad affrontare. Spero che questo lavoro vi piaccia, ci vediamo al prossimo video. L'arte di Romy. Ciao!